La verità è che voi vi siete mangiati i padri e adesso volete mangiarvi anche i figli, siete degli ingurbi. La verità ragazzi, anche quando Godot è arrivato, vi è passato sotto gli occhi. Ma non ve ne siete neanche accorti perché eravate tutti intenti qui a parlare delle vostre stronzate. Grazie. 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 Grazie.